Sì, se ce la fai a tirargli l'ancora Ci provo Raga questa sarebbe la decima vittoria Vabbè ma tanto mo che tornano in nave sia Lorenzo che Leonardo Mi butto qui Sono tornato La nave sta andando da sola Sono tornato Grazie Freddy Qual è il piano? Ti salgo Mi butto qui Sono tornato La nave sta andando da sola Sono tornato Grazie Freddy Qual è il piano? Ti salgo Grazie a tutti Ciao